un elenco. Un filo d'erba che forza una fessura tra un muro di mattoni e una piastrella. Un'imposta socchiusa su una lampadina gialla. La pressione sorelle van di Monet. Il capolinea del tram 3. L'acqua che rimbalza i ruscelli sulla fila di bianchi nel lavello. L'odore di foglie tranciate sui binari. Un video porno di Angelica Bella. Il seme del piangere di Giorgio Caproni. Una scatola di quaderni vecchi. Una foto di Valentina Fontanella. Tre birobiche non ancora perse in giro. La conchiglia con Venere e Botticelli. Lo sbattere al vento di un lenzuolo speso e il suo profumo quando lo ritiro. Le gambe accavallate di una piccola ragazza sul regionale veloce a Santiago. La percezione di una libertà. Gli occhiali appena puliti con lo svelto. Il tuo sfilato in una maglia azzurra. Una lettera in buca giù nell'atrio. Remedios la bella in Garcia Marquez. L'ammorbidirsi della luce a sera. Eva in voli la croyoga al Valentino. Tu che studi la distanza delle nubi, svegliati piano alle 8 del mattino. Le albicocche nella zuppiera blu. La canzone delle colombe di Cuccini. Un grotesco di cervi e Carmilla. L'odore di caprame in via Pinelli. Il disegno dello spinotto USB. Gli uomini volanti di Magritte. I tuoi ricci ribelli, i silos alla stazione di Vercelli, il painetaio e il cheno silos di Sasso, il sorriso incrociato in corpo Francia, e i milioni, e ancora milioni di bellezze commoventi, preziose, che guardate o non guardate, vissute o non vissute, si sciolgono nel tempo.